Sotto il peso del dolore a te, cara Santa Rita, io ricorro fiducioso di essere esaudito. Libera, ti prego, il mio povero cuore dalle angustie che l'opprimono e ridona la calma al mio spirito, ricolmo di affanni. Tu che fosti prescelta da Dio per avvocata dei casi più disperati, impetrami la grazia cardentemente ti chiedo. Se sono di ostacolo al compimento dei miei desideri, le mie colpe, ottienimi da Dio la grazia del ravvedimento e del perdono mediante una sincera confessione. Non permettere che più a lungo io sparga lacrime di amarezza. O santa delle spine e della rosa, premia la mia grande speranza in te e dovunque farò conoscere le grandi tue mesiricordie verso gli animi afflitti. O sposa di Gesù, crocifisso, aiutami a ben vivere e a ben morire. Amen. Sotto il peso del dolore, a te, cara Santa Rita, io ricorro fiducioso di essere esaudito. Libera, ti prego, il mio povero cuore dalle angustie che l'opprimono e ridona la calma al mio spirito, ricolmo di affanni. Tu che fosti prescelta da Dio per avvocata dei casi più disperati, impetrami la grazia cardentemente ti chiedo. Se sono di ostacolo al compimento dei miei desideri, le mie colpe, ottienimi da Dio la grazia del ravvedimento e del perdono mediante una sincera confessione. Non permettere che più a lungo io sparga lacrime di amarezza. O santa delle spine e della rosa, premia la mia grande speranza in te e dovunque farò conoscere le grandi tue mesiricordie verso gli animi afflitti. O sposa di Gesù, crocifisso, aiutami a ben vivere e a ben morire. Amen.